Il primo nostro ospite poeta, il poeta ufficiale del concertino dal balconcino torinese con 15 libri al suo attivo, a voi il senatore dei poeti, Carlo Molinari. Brucia Ferrari Land. Brucia Ferrari Land e ne sono felice. Odio i barchi del consumo, l'invasione dell'automobile, l'inganno disneyano e gli sponsor, eccetera. Questo si sa, l'ho sempre detto e scritto. Ciò che focalizzo è una sensazione nuova dicendolo, scrivendolo. Da secoli è il potere che decide quali sono le bestemmie, quali cose dicendo devi provare inquietudine, timore di farti sentire dal vicino di casa. Fu solitamente un dio o qualche dittatore, ed è ancora così in certi luoghi, ma adesso brucia Ferrari Land e ne sono felice, mi dà inquietudine. C'è un movimento di devote vestali e capi d'accusa di inquisitori. La crescita, l'industria di qualità, l'occupazione, il design, l'indotto, lo sport, le vacanze delle buone famigliuole. Vergognati, brucia Ferrari Land e ne sono felice, sciacquati la bocca, brucia Ferrari Land e ne sono felice, tentiti. Non saremo costretti a prendere provvedimenti. Apologeta di disastri, sovversivo, terrorista. Brucia Ferrari Land e ne sono felice, brucerai tu, tu. E si comincia così, per ora è una vaga sensazione di timore, brucia Ferrari Land e ne sono felice, vagamente focalizza altri fuochi di patiboli. Per ora lontani, forse, è un'epoca veloce, brucia Ferrari Land e ne sono felice. Carlo Molinetti Ma se noi facciamo un giro con la Vespa quando la scrocca mio figlio E facciamo i lavoretti per pagare le bollette E ti preparo colazione con il burro di soia E troviamo le cose per terra E ci baciamo E guardiamo accendersi il campanile E ceniamo a un'ora qualsiasi Con mozzarella e pomodoro e basilico Ma se noi parliamo di tutte le cose del mondo E ci buttiamo sul letto a un'ora qualsiasi E facciamo l'amore E andiamo la sera nei posti dove si sente la musica gratis e la poesia E ci mandiamo gli SMS se appena un giorno restiamo lontani E ci diciamo gli odori E ci diciamo gli altri amori Ma se noi la casa è piena di scatoloni E lo yogurt degli scatoloni da un euro al chilo A un'ora qualsiasi facciamo l'amore E ci addormentiamo nudi E ci stupiamo che sia passato il tempo Ma pazienza, lui passa Noi per mano, noi, tu Tu come puoi pensare che ci manchi qualcosa?